Al capo dei musici, per strumenti a corda, su Sceminiz, Salmo di Davide. O Eterno, non correggermi nella tua ira e non castigarmi nel tuo cruccio. Abbi pietà di me, O Eterno, perché son tutto fiacco. Sanami, O Eterno, perché le mie ossa son tutte tremanti. Anche l'anima mia è tutta tremante, e tu, O Eterno, infino a quando? Ritorno, Eterno, libera l'anima mia, salvami per amor della tua benignità, poiché nella morte non c'è memoria di te. Chi ti celebrerà nel soggiorno dei morti? Io sono esausto a forza di gemere, ogni notte al lago di pianto il mio letto, e bagno dalle mie lacrime il mio giaciglio. L'occhio mio si consuma dal dolore, invecchia a cagione di tutti i miei nemici. Ritraetevi da me, voi tutti operatori di iniquità, poiché l'Eterno ha udita la voce del mio pianto. L'Eterno ha udita la mia supplicazione. L'Eterno accoglie la mia preghiera. Tutti i miei nemici saranno confusi e grandemente smarriti, volteranno le spalle e saranno svergognati in un attimo.